Musica Entrano in campo Virtus Neapolis In Malaga Per questo match valevole la settima giornata Snow Cup Virtus Maglia Bianca Malaga Maglia Scura Arbitro del match Sandro Stanziano Ecco le due squadre che arrivano al centro del campo Per i saluti di Rito Capitani Fabio Capitani Fabio Mi danno a Luise Luise Tocco ball a campo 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 di là Sono in versione di campo a Travoco per le interviste del modello Grazie per la visione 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 Grazie per la visione